Bacchina con due assi da sostituire Sono stufo di produrre, di consumare, di creare dei rifiuti E se invece producessi, consumassi meno Rilatessi tutto il ciclo Non si può più contiare con me È più economia circolare Quando ricicli, tu non rifiuti più Vainer, levigala, seconda panchina E tutto diventa qualcos'altro Niente finisce per davvero Tutto diventa qualcosa A parte di bianco e nero Quando appare la scritta di El Un torso capitato Aviva dichiarato Ormai sono finito Ma poi con altri torsoli si fece il biomedallo Vainer, leviga la panchina A cui vanno aggiunte due assi da sostituire Di fare tutto ci vuole tutto E tutto diventa qualcos'altro Un fondo di caffè Pensava al suo passato Da prima torrefatto E infine macinato Compresso, servito E degustato Federica e Laura All'opera All'opera Ad impregnare la panchina Con grande cura Pure Riccardo Sta impregnando la panchina Che è stata Levigata poco fa Ecco Riccardo Laura e Federica Impegnate ad impregnare E' arrivato anche Leonardo Ed ora deve recuperare Bravi ragazzi Ecco le due panchine Verniciate Da Federica E' Laura E' Riccardo E' Leonardo Abel e Vainer Levigano le due panchine Il tavolo Era già stato Ristrutturato I voice scout Viaggiano A ritmo Giapponese Giapponese Tutto in circolo Non si può più continuare Collineare E' meglio Un'economia circolare Quando ricicli Tu non rifiuti più E' meglio Giapponese E' meglio E' meglio Giapponese